We're watching the whole end of the night now What will you do when the lights go down When will the shadows turn around We're talking about the silence where you're crowned Salve a tutti cari amici e benvenuti con me in questo nuovo video Oggi siamo su Five Nights at Darks Un gioco horror ispirato a Five Nights at Freddy's Che però utilizza le grafiche di Minecraft Se non sbaglio non ne ho ancora giocati del genere Però ne giocherò presto tanti altri Soprattutto di questa serie Ok, sempre la solita cosa Solo che qui il pupazzo principale si chiama Dark Ok Speriamo bene di farcela già in questa notte Allora saltiamo la chiamata perché non ci interessa Piuttosto dobbiamo vedere nei corridoi qui, credo Qui bisogna caricare il nome di cox Abbiamo la maschera e poi Questo sì, più o meno È simile a FNAF 2 Spero sia anche facile come quello Facile tra virgolette perché avete visto che La seconda notte l'ho passato solo dopo due tentativi E vediamo un po' Qui non c'è nessuno Non c'è la maschera Eh, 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 già due si sono mossi Che bello Eh, ma è tipo che Darle? Trovo che Darle non è stato nessuno Ciao Oh Ma tu è brutto, raga Ciao Darle Ciao Darle Ok Sì, sei più o meno bello Va Ok, ok Ciao, ciao Se vuoi ti battle 5 Non sono sicuro se proprio lo voglio però Nessun jumpscare Perfetto One a year La prima ora siamo riusciti a passarla dopo essere sopravvissuti a Darle Poi abbiamo Eh, chi ci sta? Eh, buongiorno, vichinga Eh, con le ciocche Mi sembra una vichinga Non so voi Ok Vediamo un po' se riusciamo Sopravvivere Ho visto che per un attimo le luci se ne sono andate Non mi è piaciuto per niente Ok, non posso più caricare un music box Eh, tutti e due Che bello Proprio parti a tre, eh Dai, chi viene prima dei due? Oh, io nel frattempo carico un music box Eh, tutti e due Che bello Uno mi saluta, l'altro L'altro più o meno Ok Niente, jumpscare Perfetto E anche questo attacco doppio sono riuscito a passarlo Eh, ragazzi, sono già un pro questo gioco Oh Ma che belli Stanno tutti e due assieme Secondo me sono fidanzati, tipo Però sono tutti e due brutti Tu da dove vieni? Cioè, come ha fatto a venire in un istante qui? Io prima l'avevo vista in quell'altra stanza È venito in una frazione di secondo Statizia Oh, cariciamo il music box per sicurezza Però, raga Oh Statizia mi è venuta in un istante Ok Speriamo bene in questa partita Perché Non sono sicuro di farcela mentalmente Cioè, peggio di Insanity Ma non so se Ce la farò o meno Perché in Insanity ce l'ho fatta Per miracolo Questo non ho la più pallida idea Aspetta, ma vuoi vedere che Appena vedo con le telecamere Arrivo qualcuno Eh, io lo sapevo L'avevo detto Lo dicevo io Ok, adesso sta tizia Mi viene davanti E io mi metto la maschera No, è più o meno così il gioco Solo che le telecamere non servono a niente A differenza di FNAF 2 E per il resto Sì, va bene Eh, ma dai, darling Cioè, ma Tu e quell'altra vichinga Siete proprio compagnoni, eh Pare di sì Ok, speriamo bene Eh, lo dicevo Io sono compagnoni Cioè, quando viene uno Viene l'altra Eh Niente jumpscare No Ok Siamo a metà giornata Siamo a metà turno Speriamo bene Ma la L'altro O altra Se ne sta sciallo lì, eh Che c'è Eh, mi sembra la vichinga Dora in poi questa la chiamo la vichinga Non so perché, però Mi so tanto di vichinga Ma Oso io che ho i pensieri strani Bella, vivi, eh Eh, ti faccio ridere, eh Perché se vado paga troppo, capì? Ti faccio ridere tanto Ma avrò tanto Scoppiare delle risate Ok, adesso Secondo me Viene Darl Viene anche l'altra tizia nel condotto E tutti e due mi attaccano contemporaneamente Ci scommetto la famiglia No Non voglio scommetterci niente, oh Fin quando non sento le campane Nessuno mi starà addosso Questo è il vero trucco Nella cucina non ci sta nessuno Però stanno in questa stanza Sento bruttissime risate Ah, ma Nella stanza arcade ci sono le risate Oh, oh Perché ho sentito il rumore delle campane E non è venuto nessuno La cosa è abbastanza sospettosa Non so voi, ma io ho paura Nonostante siamo in Minecraft Darl E lei È la vichinga Ma la coppiata vincente È Darl Insomma No, è Darl È la vichinga È proprio la coppiata vincente Nessuno batterà mai questa coppia Amorevole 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 Ho sbagliato Scusate Scusate Starete ancora per molto Uh, la sono vista brutta stavolta Brutta Brutta quanto la vichinga Ok, carico abbastanza? Sì Ho sbagliato Tasta Oh, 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 oh Ciao vichinga Ciao Sei molto veloce Meggio di Usain Bolt Te lo confesso Guarda Usain Bolt In confronto a te non è niente Cioè se mi viene Usain Bolt Sia tu vichinga Che Foxy Lo battete in un attimo No Non è vero Oh, oh È la vichinga La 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 È la vichinga La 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 Oh, la vichinga Dà un casino di fastidio Gatti invece Più o meno Cosa Sta musica inquietantissima Mi disturba mentalmente Questa musica No, no, no Notte 2, no No Sono già stato abbastanza Con darle la vichinga Adesso basta D'accordo ragazzi Direi che posso concludere qui il video Se vi è piaciuto lasciate un commento Mi piace Se volete ottenere informazioni Riguardo al gioco Se volete farmi qualsiasi tipo di domanda Mettete sempre l'hashtag Adopagapoco Ci vediamo alla prossima Ci vediamo alla prossima ragazzi Grazie a tutti i nostri spettatori